Mia moglie che gode così, eccola Ma è nuovo! No, è solo buco E' il mio da chiude! E' il mio preferito di Lucchino No! E' il mio? Ma sta aria, hanno ammazzato Kevin Ma le pettucce le salvi però? No, ma sono rotte Non salvi neanche le pettucce No, fai Se lo sa tua suocera Vedrai tua suocera quando ti vede che butti via il grembiule Ma sono cazzi tuoi? Noi ora abbiamo delle prove in mano schiaccianti